adoro adoro di te l'allegria resata argentina adoro di te che mi hai visto adoro le tue forme delizie adoro che hai cantato adoro che mi facesti sognare ecco perché vi ho amato vi amo sempre comunque vi odio sempre comunque scusa sono perso ad inseguire l'unico sogno che desidero grazie